musica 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 ma non è una ritoccata, arbitro bravo mi relazio mettiamo la chicote six si usate un po', si adesso mettiamo così Vieni, vieni, vieni. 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 2-2, 2-2 2-2 Vieni, vieni, vieni Vieni, vieni Vieni, vieni Arrivo Arrivo Guarda, ragazzi, non bollare Buono, buono Ehi, dietro, dietro Va, 2-2 Buono Vieni, vieni Mettiamo Tieni il 9 Poi, destra, uno Spera Spera Non solo solo Tre! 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 Siamo in giro. Grazie, grazie, grazie. Grazie, grazie. Grazie, grazie. Grazie, grazie. Grazie, grazie. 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 9-22. Grazie. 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 10-14. Grazie. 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 Baio. Guadagno. Grazie. Esti a sinistra? Grazie. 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 Grazie a tutti. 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 Ok. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ok. Ok. Grazie a tutti. Ok. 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 Non c'è il palo, non c'è il passaggio. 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 7-12. 8-4. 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 9-5. 9-5. 9-5. 10-25. 9-5. 10-5. 10-5. 10-5. 10-5. 10-5. 10-5. 10-5. 10-5. 10-5. 12 a 0 3 Prendi la palla Non so, dai l'altro Prendi la palla 12 a 0 3 Andiamo a farlo, andiamo a farlo! Torna, torna! Aspetta, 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 calmo! Si, si sale! Calmi! Aspetta, calmo, calmo! Fuori, dietro, Guccio! Occhio! Stai, stai, stai su qua! Occhio a destra! Andiamo! Andiamo! Dietro, dietro! Vai, vai! Sì! Solo! Sì! Sono, sono, sono! Per rosso, per rosso! Sì, è rosso! Bravo, bravo, rosso! Va bene, va bene! Dai, dai, dai! 30! Quanto mancava? Dai, dai, dai! Pop, pop, pop! Dai, vai! Non c'è un uomo! Marco! Go! Oh! Vale, vale! Oh! Va bene, va bene! Dai, torna! Gioca con lui, il fe! Vabbè, lei, ragazzo! Vabbè, perché ti metti a far rinchiere? Perché mi ferma, mi blocca! Che cazzo te ne frega! Gioca! Guarda, guarda, guarda! Sì! Ehi! Guarda la goccia! 15, 26. ... ... ... ... ... Se la faccio il rapporto, se la segna. Ma chi se stai con l'uomo? Vai, vai. Le pezzi, le pezzi! Despeva si faci pochi ca un sur. Despevai! Stam pe ei, stam pe ei aicolo! Nu mai veni un urmata nostra! Stam acolo, dai! Stam aler! Stam aler! Stam aler! E finitaaaa! E finita, ciocca, dai! Aspetta, aspetta, aspetta! Vai ragazzi! Non sa farlo, non sa farlo! Non sa farlo, ti! Vieni Marco! Non ci credo raga! Sinistro! Sinistro! Spatte, spatte! Bravo! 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 Piano, piano! Capitro! Ma lui che mi ha sfrutturato non l'ha visto senza pala! Occhio sinistra, occhio sinistra giolo! Occhio sinistra, occhio nel mezzo! Uuuuh! 17.40 Bravo! Bravo! Vai Mario! Bravo! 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 Bine! Bine! Ce pasi din merda dain, ma? 18.10. Parat! Ce pasi din merda dain, ma? Ce pasi din merda dain, ma? Bravo! Bravo! Nu sta spate lui, stai in fata lui, ma! Stai in fata lui! Stai in fata lui! Stai in fata lui! Stai in fata lui, ma! Riccarda! ... Stai in fata lui, non?! Ho! Parceli! Lo stesso bene! Ho! Ho! Grazie, grazie, grazie. Grazie. Grazie, grazie. Grazie, grazie.